La sua tana era piccola e accogliente. C'era un piccolo foro d'ingresso scavato ai piedi di una betulla. Siccome sulla betulla cresceva rigogliosa un'edera di un verde intenso, in primavera per entrare bisognava passare con la testa tra le foglie come attraverso una tendina. In inverno sarebbe stato diverso. L'edera avrebbe temporaneamente seccato e la neve avrebbe ricoperto tutto. Dopo uno stretto corridoio che scendeva nella terra per poco più di un sazen, una splendida porticina chiudeva quel mistero. Se le altre volpi avessero potuto sbirciarvi dentro, che stranezze avrebbero visto? C'era un piccolo letto dove lei si accucciolava facendo sempre prima un po' di giri su se stessa. Un fuocherello nel camino le dava il calore e le candele alle pareti la luce giusta per leggere. Davanti al focolare c'era un bel divano, un po' vecchiotto, ma comodo. Alle pareti qualche pentola vecchia di terracotta e soprattutto, gioia dei suoi occhi e delle sue lunghe giornate di letargo, una piccola biblioteca. Forse non erano molti libri, ma li aveva letti tutti e questo era più importante. Un altro piccolo cunicolo conduceva alla sua dispensa. Cosa non c'era lì dentro? Patate, fagioli, mele, salumi, soppressate, formaggi appesi al soffitto con un filo di spago, cioccolata, tè, tisane, infusi e perché no, anche una bottiglia di vodka e qualche altro liquore. Con tutto quel ben di Dio da mangiare, da leggere e da bere, che soffiassero pure i freddi venti dell'inverno siberiano, che nevicasse, che facesse bufera, tempesta, che tardasse la primavera, non importava. Aveva appena chiuso la porta dietro di sé, la legna scoppiettava nel camino, una candela accesa ardeva danzando e una gocciolina di cera alla volta andava preparandosi uno splendido abito da sposa intorno al collo della bottiglia nella quale era infilata. Si accomodò sul divano, prese il libro accanto a sé e ne tolse la foglia secca che usava come segnalibro. Prima di iniziare a leggere, mise una zampina fra le pagine, beve un sorso di tisana calda alla cannella e sospirò felice. Era giunto l'inverno.